partiti. È in vantaggio passaggio davanti a Saint Vincent, Silver Arrow, Le Vie Infinite, Dus V, Xilosio, San Mambo, Principe Adepto. All'inizio della curva è sempre in vantaggio passaggio davanti a San Bernard, Silver Arrow, Le Vie Infinite, Sandy Welch, Dus V, San Mambo, Bunagi, Principe Adepto e Xilosio. Poco prima dell'ingresso in dirittura prosegue in vantaggio passaggio davanti a San Bernard, Silver Arrow e Le Vie Infinite. I cavalli entrano in dirittura con passaggio in vantaggio lungo la corda davanti a San Bernard, Silver Arrow, Le Vie Infinite, Dus V a centropista. Per linee interne, Bunagi con San Mambo, seguono Xilosio e Principe Adepto. È in leggero vantaggio passaggio, attaccata all'esterno da San Bernard e Le Vie Infinite. A centropista, Dus V, seguono Bunagi, Silver Arrow, passa Dus V davanti a San Bernard, Xilosio per linee interne, Principe Adepto e Silver Arrow, è in vantaggio Dus V davanti a Xilosio, San Bernard all'interno e Xilosio all'esterno, Dus V, seguono Silver Arrow, Principe Adepto e San Bernard. Beh, un arrivo molto serratissimo, caro Stefano, quasi dovremmo aspettare un attimo per vedere la laterale speciale che Laurente Pomponi ci sta già riproponendo come di consueto per decifrare meglio la fase conclusiva. Xilosio lungo lo steccato, un pimpantissimo Dus V che lo attacca, vediamo un po' che cosa succede. Dus V sul traguardo, ma di molto poco, di molto poco. Poi un Silver Arrow egregio, un Principe Adepto che finisce increscendo un po' tardi magari al limite,